Contessa di Lidi Perla Piena la luna ha reso i suoi occhi splendenti di sincerità. A Lidi Perla la foglia colora di sogno il sereno. Dalla fontana il vento trasporta due gocce di sobrietà. Un tappeto persiano aspetta il suo soave cammino. Dal più largo fiume del mattino uno stridio. Nella riva bagni il tuo manto di leone. Dea di un Egitto resistente nel mio cuore. Vesti la bellezza di un costante grigio addio. Con pietre preziose Contessa i campi da sola coltiverà per assicurarmi un fertile e prezioso futuro. La sua esistenza illude il tempo con il ricordo delle verità. Consacro alla luna un profilo guardingo e sicuro. Corri piano, cacci e ti asciughi tra le dune. Sacra forma donna con il tuo muto parlare. Ti assicuri di insegnarmi Che quando si spezzerà la fune Sulle gambe forti e snelle Io sia pronta ad atterrare.